Non insegnate, bambini, non insegnate la vostra morale. È così stanca e malata, potrebbe far male. Forse una grave imprudenza è lasciar l'imbalia di una falsa coscienza. Non elogiate il pensiero, che è sempre più raro. Non indicate per loro una via conosciuta, ma se proprio volete insegnate soltanto la magia della vita. Giro, giro, tondo, cambia il mondo. Non insegnate ai bambini, non divulgate illusioni sociali, non gli riempite il futuro di vecchi ideali. L'unica cosa sicura è tenerli lontano dalla nostra cultura. Non esaltate il talento, che è sempre più spento. Non li avviate al bel canto, al teatro, alla danza. Ma, se proprio volete, raccontategli il sogno di un'antica speranza. Giro, giro, tondo, cambia il mondo. Giro, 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 tondo, cambia il mondo. Cambia il mondo.